Questa è la Laguna Verde faremo una foto anche qui perchè stiamo per morire prima di arrivare qua passiamo sotto che spettacolo tuttavia la Laguna è bianca adesso è tutta ghiacciata, però normalmente è la Laguna Verde fa trovare un po' per il bambino per la vettura la QTSS la QTSS la QTSS la QTSS la QTSS